Lavoro e terziario, la locomotiva riparte anche se lentamente. Le previsioni per il 2014 ipotizzano una crescita del PIL dello 0,9%, con l'export ancora una volta a fare da traino. Cresce anche la domanda di lavoro, con le assunzioni che registrano un più 9%. Luci dunque, ma anche tante ombre. I consumi restano al palo e quelli di generi alimentari, rileva l'Istat, sono i peggiori su scala nazionale dal 1982, ovvero 33 anni fa. In ogni caso segnali incoraggianti arrivano anche dal terziario, il settore più dinamico della nostra economia, campo di elezione dei giovani innovatori. Lo afferma la ricerca presentata oggi da Confcommercio Veneto. Commercio, trasporti, turismo, ricerca, comunicazioni confermano una crescita significativa. Il mondo dell'impresa, il mondo che noi rappresentiamo, che nel Veneto è sicuramente molto frammentato, ha oggi comunque l'esigenza di vedere qualcosa, perlomeno non a breve ma a non lunghissimo tempo, dove si può sperare, dove si può continuare a investire, dove si può pensare anche a nuove assunzioni. Il settore è costituito a livello regionale da 270.000 imprese che hanno prodotto quasi 147 miliardi di euro ed hanno offerto lavoro a oltre 1 milione di persone, contribuisce a formare il 50% del volume d'affari complessivo del sistema economico di mercato del Veneto. Bene con Venezia, Verona e il lago di Garda il turismo. Il turismo delle città d'arte in qualche modo, con Venezia che fa sempre a livello nazionale, non solo a livello veneto, un punto di riferimento insieme a Verona, insieme al lago di Garda, può in qualche modo essere considerato il più facile da far risalire da una situazione di impasse. Il terziario nel suo complesso ha perduto imprese ma ha incrementato il volume d'affari. Il commercio ha perduto l'1,31% di imprese ma ha aumentato il volume d'affari del 4,93%. I servizi di informazione e la comunicazione hanno ceduto l'1,43% in termini di imprese ma hanno aumentato del 21,37% il fatturato.